sciamana, sacerdotessa in un anno o addirittura in 1 o 2 weekend. Perché sono così scettica davanti a queste proposte? Te lo spiego in questo video. Sciamana o sacerdotessa in un anno, in un weekend. Questo video vuole affrontare un tema che è molto più ampio, quindi non riuscirò a parlarne completamente, ma voglio portare 3 spunti di riflessione toccando questi temi. Il primo è la tradizione e le tradizioni, il secondo è il concetto fondamentale di comunità, e il terzo ha a che fare con il rapporto tra la conoscenza e l'esperienza, quindi se sei interessato o interessato arriva fino alla fine del video. Pensando a tutte le tradizioni che ci sono nel merito, essere sacerdote, sacerdotessa, sciamano, sciamana, aveva sempre a che fare con sicuramente percorsi molto, ma veramente molto lunghi. Spesso anche con condizioni di vita particolari, accadimenti nella propria vita, nella propria storia, al momento della nascita o oltre, che facevano poi portare la persona a ricoprire questo particolare ruolo di servizio per la comunità. Ora, se l'obiezione anche pertinente di qualcuno può essere che bisogna essere significativi e significative al tempo di oggi, che è anche un mio motto in realtà, e che è anche vero che in questo periodo abbiamo comunque un accesso a una mole di informazioni sicuramente molto superiore a quella del passato, ci sono alcune cose che non possono cambiare. E una è proprio la lentezza dell'esperienza, della conoscenza del corpo, del mettere anche in discussione quelle che sono le nostre certezze, quindi le nostre morti e rinascita continue, che sono tipiche in qualsiasi percorso di apprendimento, ancor più in questo tipo di percorsi. Ora, la fretta in generale, oppure anche la fretta di passare da allievo insegnante, è qualcosa di tipico negli apprendistati, dell'apprendista, è proprio un po' l'impulso del giovane o della giovane con inesperienza, ma proprio perché l'apprendista ha la sua sorta di energia archetipica che facciamo tutti quanti nostra in un modo o nell'altro, ecco perché abbiamo le tradizioni. Che cos'è una tradizione? Una tradizione intanto è un contenitore di tante cose, è anche una scelta di possibili significati da dare al mondo. Quindi stiamo parlando comunque di una dimensione di senso e all'interno di queste dimensioni di senso si sviluppano teorie e pratiche di vario genere, ma anche e soprattutto un approccio al mondo. Il fatto di provenire da un mondo in cui le tradizioni sono state anche opprimenti, siamo passate un po' però all'estremo opposto, cioè in qualche modo non abbiamo elaborato un'immagine sana di quello che è l'insegnante e siamo ancora in una modalità quasi di ribellione, per cui oggi al contrario sembrerebbe quasi che bastasse il proprio sentire, ma il proprio sentire, lo sto scrivendo molto bene sul libro di introduzione alla teosofia, altro non è però che lo status quo dello strumento che sai in questo momento. Se noi ci concepiamo come degli strumenti sempre in apprendimento e sempre in espansione, il rimanere fermi nello status quo è esattamente la cosa opposta all'espandersi e all'apprendere cose nuove. Il proprio sentire spesso e volentieri è ricolmo di tutta una serie di meccanismi di difesa e di protezione ben noti, ben conosciuti in psicologia, che se certe volte hanno anche la loro ragione di essere, certe altre invece ci impediscono e ci ostacolano proprio fare il salto che invece sarebbe evolutivo fare per noi. Ecco a cosa servono anche gli insegnanti, che non ce ne sono di un tipo solo, non c'è soltanto il modello, diciamo, patriarcale, padrone di insegnante. Il quale tipo di insegnante dipende dal quale è la tua concezione di conoscenza. E questo lo dico semplicemente proprio per far rendere conto che non si può buttare via il bambino con l'acqua sporca. L'insegnante è colui o colei che ti conduce in luoghi troppo scomodi perché tu abbia il coraggio di andarci da sola o da solo. Però, che sia sciamanesimo, che sia percorso da sacerdotessa o qualsiasi altro tipo di percorso di questo tipo, con o meno una vocazione di servizio verso la comunità, questo è un percorso, mi viene da dire, quasi obbligato. Altrimenti nasceremo già tutti maestre e maestri e sappiamo che non è così.
E quindi anche la tradizione ha il compito di condurci alla parte migliore di noi stesse e noi stessi, a una sempre maggiore espansione, perché ha una scommessa di ciò che può portare nel mondo. Capiamo un po' che è qualcosa di molto differente dal mero ruolo di prestigio e di visibilità che spesso quando si cerca questo tipo di percorso si desidera e che è sano desiderare, ok? Quello che però non è sano è la narrazione di poterlo trovare troppo velocemente, in un'idea, in un sogno, piuttosto che nella concreta realtà. Ecco, io adoro i sogni, ma noi in questo mondo, se lo vogliamo cambiare, abbiamo bisogno di concreta realtà. Ecco che qualsiasi tradizione è un corpus di conoscenze, di significati, di sfide che è troppo grosso per essere appreso e quantomeno, se non del tutto padroneggiato, quantomeno fatto abbastanza proprio in un tempo così breve. Senza contare poi se il tuo ruolo sfocia anche in qualcosa che ha a che fare con la guarigione, come è nello sciamanesimo. Immagina tutto il corpus di conoscenza attorno alla medicina, alla sofferenza, ai disagi, ai rimedi, alle erbe, ai preparati. Ci vuole una vita intera per riuscire a essere competenti in tutto questo. Contando spesso che nelle società native questa cosa non avveniva un weekend ogni tanto, ma era una pratica quotidiana che aveva a che fare con un mondo di gesti anche piccoli che adesso noi abbiamo smarrito. E c'è tutta una diatriba anche in corso sull'appropriazione culturale, perché queste società indigene ancora esistenti, in alcuni casi giustamente, hanno accusato l'Occidente di snaturare delle loro tradizioni millenarie e non a torto. Passiamo adesso al ruolo della comunità. C'è una frase di Cathy Jones che la prima volta che ho incontrato mi ha fatto stare male, che è proprio: la sacerdotessa è un ruolo pubblico, non esiste sacerdotessa se non esiste comunità. La prima volta mi ha fatto male davvero e sono dovuta restare lì e meditarci sopra questa frase, perché anch'io avevo una spinta irrazionale e il mio timore di non appartenere a nessuna comunità mi ha fatto temere che non potessi mai diventare quello che volevo. Ho dovuto fare dei passi, quindi con l'esperienza e non con la fantasia, per capire quello che non stavo vedendo. E il mio lavoro a Glastonbury ha cambiato molte cose, di fatto portando a galla nettamente, non perché l'ho letto su un libro, ma proprio perché era così, era la realtà, che serve una gran condivisione di senso per operare in un certo modo all'interno di una comunità. Appunto, la comunità è una massa di individui che condivide quel senso. E poi serve un metodo di lavoro, perché anche questo non è un percorso spesso fatto solamente in solitario, perlomeno nel mondo di adesso viene piuttosto difficile trovare un senso di affibbiarsi un titolo e poi stare da soli davanti a una candela a accendere incenso a casa propria. Guardiamo che ce l'abbiamo nello stesso etimo della parola sacerdotessa, che è per me tutto il suo significato: fare sacro, colui o colei che fanno sacro. Fare significa azione, fare significa agire, ma agire per chi? Agire per cosa? L'azione è sempre portata all'interno di una dimensione di comunità, altrimenti dov'è il senso? Ed ecco anche l'importanza quindi di pratiche per lavorare in gruppo, e anche queste non sono cosette che si imparano così alla svelta. Cosa significa? Perché poi qua ci sono varie teorie, vari approcci. Per quello che sposo io si parla di facilitazione del sacro e non ad esempio di intermediazione, e lo vedremo in un altro video il perché. Però cosa significa facilitare il sacro per diverse centinaia di persone? In che modo si tesse quella trama attorno a queste persone e con quale obiettivo e con quale scopo e per provocare che cosa? Tutto questo apre una serie enorme di capitoli di conoscenza, di competenze, di sapere, di saper fare e anche di saper essere. Ma, e lo dico perché ci sono passata personalmente, anche un sacco di sfide, un sacco di resistenze, un sacco di momenti in cui viene a galla tutta la tua ombra, tutta la tua insicurezza. E chi c'è qua al tuo fianco per sostenerti, per farti vedere altro? Solitamente in pochi weekend o in un anno si è ancora nella cosiddetta luna di miele, quando l'entusiasmo ha ancora la spinta massima e ancora quindi si tiene a bada quella dimensione di ombra che può emergere solo in un secondo momento.
Emergono già delle sfide, ma non ancora abbastanza per poter risolvere la questione. Arriviamo alla terza e ultima parte del video, ma non prima di averti chiesto di iscriverti al canale, così lo aiuti a crescere e attivare la campanellina per rimanere sempre aggiornato sui video che pubblico. Il rapporto tra conoscenza ed esperienza è un qualcosa che mi è molto caro. Siamo abituati al nozionismo della conoscenza solamente mentale. Qui abbiamo a che fare invece con tutte le sfere e una influenza l'altra. Cosa significa? Significa anche che c'è una conoscenza per esperienza che non si può trovare nei libri e non si può immaginare, perché la mente, che porta tutte le sue paranoie, difficoltà, resistenze, spesso dipinge una realtà diversa da quella invece che saresti in grado di esperire attraverso tutto il tuo corpo. Ed è una delle ragioni per cui si facilita il sacro delle persone e si imbastiscono esperienze per gli altri. Ecco, questa cosa non ha tempo, nel senso che finché non ci passi non puoi dire di averla fatta tua e non c'è una scorciatoia e non c'è un'accelerazione. Non esiste, non si può. E tra l'altro penso proprio che questa sia anche la chiave di lettura dei misteri delle cosiddette religioni esperienziali o delle correnti spirituali più esperienziali. I segreti che sono tali non perché tu sei stupida o stupido e non ci puoi arrivare, oppure perché non sei abbastanza evoluto, ma perché non hai ancora sperimentato quell'esperienza, che è anche il concetto di iniziazione, per esempio, nelle fasi della vita. E quindi anche di una certa accezione della parola mistero, il mistero che tu non conosci perché non l'hai vissuto. Moltissime mie colleghe, tra virgolette, dicono che sacerdotessa non è una parola, un nome, ma è un verbo, proprio riferendosi a questa dimensione dell'agire, e mi ci trovo abbastanza d'accordo. Soprattutto non è un titolo di quelli che ti dai per sentirti a posto, perché quando sei in quella ferita lì, che all'inizio è piuttosto normale, quindi non la stiamo censurando, però bisogna che la affrontiamo, che la si guardi e che si capisca che bisogno sta dietro, proprio per evitare che al posto di agire la parte migliore di noi andiamo ad agire dal luogo della ferita. Questo riguarda moltissimo la dimensione di responsabilità e di etica anche di coloro che vanno a insegnare e che hanno la responsabilità di non illudere le proprie studentesse e i propri studenti, promettendo un qualcosa che non può avvenire in tempi così brevi. C'è veramente bisogno di cambiamento. Questo è il discorso serio che voglio fare attraverso questo video. Possiamo poi fantasticare e ragionare di quel che vogliamo, ma bisogna che impariamo ad agire nella terra, ad affondare le radici, a riappropriarci anche del nostro potere con la materia. Perché attenzione, non è solo una questione di viaggiare in altri mondi, no? Di pratiche che suonano fighe perché sembra che ci danno dei poteri speciali, ma non puoi pensare di viaggiare in altri mondi, di contattare altri esseri quando manca anche la competenza di agire in questo mondo, la relazione con gli esseri di questo mondo. Ecco, non deve essere una scusa per fuggire dal mondo di qua, perché in realtà le due cose non si escludono. E per quella che è la mia visione non si tratta tanto di cercare di essere speciali a scapito di qualcun altro, quanto piuttosto per le esigenze del mondo di adesso aiutare più persone a essere in quella posizione di potere, in quella posizione di essere speciali, in quella in grado di cambiare il mondo veramente. Radichiamo questa rivoluzione, radichiamola sul serio.